Grande spettacolo allo stadio di Atletica di Aghezzo per gli assoluti toscani di Atletica Leggera. Sui 100 uomini grande finale con 5 atleti sotto i 10.80 e Vittoria per il terzo anno consecutivo per Levi Roche e Mandi della Virtus Lucca in 10.67. Anche per Luca Lemmi dell'Atletica Livorno sui 3.000 siepi, terzo titolo toscano consecutivo in 9 minuti e 15 secondi e 95 dietro a Jospat Kimutai Koek della Libertas Runners Livorno, primo assoluto come lo scorso anno. Nel salto in alto uomini l'allievo della Libertas Runners Livorno, Giacomo Belli, come nella gara dei societari sulla stessa pista diverse settimane fa, ha battuto di nuovo Andrea Lemmi stavolta con pedana asciutta, misure superiori ad allora 2.13. Ma davvero molto bene è andata ad un aretino. Sono contentissimo perché non me l'aspettavo per niente una prestazione del genere. Ho ripreso a fare l'alto a marzo e inizialmente il mio obiettivo era rifare il minimo per gli italiani dopo due anni e riprovarci agli italiani. Poi fatto 97, 94, 90, alcune gare, insomma mi è andata benissimo e poi boh da... Oggi l'esplorio. Oggi sì, sarà la pedala di casa, non lo so. Questa pista è ottima per le gare, quindi sono contentissimo. Però già aver fatto 2.9 che almeno per italiani assoluti, quindi per ora va bene così. Tra le donne è di Stefania Stromillo dell'Atletica 2005 nel disco con 57, 21 davanti alla campionessa toscana uscente Ambra Giulita, il miglior risultato tecnico della due giorni. Sono molto soddisfatta perché a una settimana dalla vigilia dei campionati italiani è stato un ottimo test. Si diceva il miglior risultato stagionale. Sì, è il mio season best, ho avuto qualche problema fisico prima dell'inizio delle gare e finalmente adesso sono tornata. Ecco, tu hai nella tua carriera diversi titoli italiani, una finale europea, che cosa ti aspetti dal futuro? Beh, intanto vediamo di mantenere il titolo italiano il prossimo weekend e sicuramente da qui al 22 luglio cercherò di avvicinare il minimo per i mondiali e penso andrò all'università di fine agosto e quindi tenterò una nuova impresa.